Che ruolo ha il Film Fund per i vostri film o per un film in generale? Nel senso, i finanziamenti pubblici cosa possono portare? Danno più libertà ai registi, alle opere? Quel est le rôle des Film Found dans vos films? Quel Film Fund? L'image par exemple. Est-ce qu'ils offrent peu de liberté dans la réalisation des films? Quel est le rôle, la relation Le rôle des fonds économiques régionaux, c'est de vous aider quand vous tournez dans la région. Et donc c'est très bien que ça existe et en Europe, je pense que c'est une aide au cinéma qui est très importante et qui, je pense, permet à pas mal de cinéastes de réunir leur budget parce que c'est de plus en plus difficile de réunir des budgets pour les films. Donc je trouve que c'est très bien. Quindi è un ruolo positivo perché è sempre più difficile trovare dei fondi per la realizzazione dei film, quindi questi fondi permettono di trovare delle finanze nella realizzazione dei film, quindi è un ruolo positivo. Nelle vostre storie, che sono sempre dei drammi abbastanza sociali in cui l'uomo è, diciamo, contro le strutture familiari o sociali, che sono strutture che hanno molti problemi, c'è una speranza per questi personaggi? Hanno una rivalsa sociale alla fine? Alors, dans vos histoires, il y a toujours des relations entre les individus et ces structures et le monde. Est-ce qu'il y a un espoir dans ces relations de pouvoir pour les individus? Non, nous on raconte des histoires et nos personnages principaux ne meurent jamais, ils ne sont jamais tués, donc il y a beaucoup d'espoir, ils changent, ils bougent. C'est des gens, on filme mouvement, donc c'est des gens qui bougent, qui rencontrent un autre. Dans nos films, c'est souvent des gens solitaires qui arrivent à rencontrer un autre être humain. Voilà. Donc c'est plein d'espoir. C'è molta speranza perché comunque nei film c'è sempre movimento, magari anche se sono degli individui solitari arrivano comunque a incontrare degli altri individui, quindi sono delle storie, dei racconti e dell'evoluzione di qualcuno. Una considerazione veloce su questo festival così ricco di sorprese che vede anche lei come produttore del film Primo Incarico e come anche investitore di questo premio per i Fratelli Dardenne. Io sono entusiasta di questo festival, prima di tutto perché credo molto in un cinema fatto sul territorio e questo è il festival dei Film Found e quindi per questo. E poi perché abbiamo avuto questa occasione di incontrare i Fratelli Dardenne che sono veramente dei maestri e in qualche maniera hanno sia direttamente che anche indirettamente influenzato molto il mio cinema, quindi questo incontro mi entusiasma molto. Quindi che lezioni di cinema hai imparato proprio dai Fratelli Dardenne, anche per quanto riguarda il realismo, le storie prese per le strade dei paesi? Ma per me la lezione di cinema quando è alta è una lezione di vita e questa lo è stata. Ci può anticipare qualcosa sui suoi futuri lavori, a cosa sta lavorando, progetti? Sto cercando di fare un film tanto per cambiare qua, perché io sono il regista più provinciale del mondo. Difficilmente vado sopra a Squinzano e a sud di Leuca perché a Leuca poi c'è il mare. Faccio un film, dovrebbe essere l'anno prossimo, una commedia, ma vediamo, ci vuole Dio.